C'è qua, no? Non ci vengono, dì, tu me... C'è qua, no? C'è qua? C'è qua? C'è qua? Ma ogni tanto ci provo a buttarlo dentro Però non è che è la mia specialità, ecco C'è qua? Ha Eh, morti! Se sei dispettoso, morti! Ah! C'è qua? C'è qua? È qua? C'è qua? Oh! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Scusa. Mi è appena andata via lì davanti. È cattivella, eh. Dica, ma che caro con quella bici dovrebbe essere prima. E mica la bici, Motti, sono io che sono imbranato ormai. Ci sei? È che è un po' friabile. È un po' friabile. È un po' dritta. È un po' friabile. È un po' dritta. È un po' dritta. È un po' dritta.